Siamo allo sport volley femminile, le pantere Delimoco o Conegliano espugnano il Palaigore e si aggiudicano il big match nell'anticipo della dodicesima giornata contro Novara le campionesse trevigiane, li vediamo qui, si impongono con un netto 3-0, 18-25-14, 25-16, 25 parziali la formazione di Santarelli ha piazzato sul parche il meglio della superiorità tecnica e fisica del suo sestetto rosa e delle trascinatrici conquistando così il titolo di campionesse d'inverno